E' Druggi, sempre Druggi Druggi, qualche caffè volete? Un le voglio uno uno, uno, uno le voglio io uno, due, tre, quattro, cinque Chiara vuole caffè? ma Chiara vuole caffè? sei Dieghino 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 Dio Moro, Dieghino Gieghino Vuoi il caffè? Il caffè Vuoi Lugia Gieghino non vuoi Lugia Non vuoi Lugia? Lugia? Lugia Eh cucati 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 pure Cucati A cucchiare